Tutte queste luci, tutte queste voci, tutti questi amici, tu dove sei? Tutto questo tempo pieno di frammenti e di qualche incontro e tu non ci sei, tutte queste radio piene di canzoni che hanno dentro un nome. Ecco, il primo. Il primo? Qual è la vostra canzone preferita? Sfaltare il mago. Mi due piano due cuore. Mandate un saluto a Liga. Ciao Liga! Oddio, tre. Oddio, quattro. Il più bello? Olimpico Roma. Sì. La vostra canzone preferita? Piccola stella senza cielo. Mandate un saluto a Liga. Ciao Liga! Quattro. Il più bello? Verona. L'arena di Verona. E' bello. La vostra canzone preferita? Un giorno di dolore che non ha. Ti sento. Aia. Leggero. Mandate un saluto a Liga. Ciao Liga! Quattro, cinque, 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 cinque. Quinto! Lei vi batta a tutti. Eh! Dovete recuperare. Il vostro più bello? Il concerto più bello che hai visto? Arena. Arena. San Siro. Arena. La vostra canzone preferita? Tururu, tururu, tururu. No dai, ciao. No, all'interno. Salviamoci da questo. Voglio volere? Almeno credo. Mandate un saluto a Liga. Luciano! No dai, veniamo! Abbiamo perso il compo. Il vostro preferito? Arena di Verona. Prima fila. Il tuo? La mia. Noi ne ho visto solo uno all'Arena di Verona. No. La vostra canzone preferita? Non è tempo per noi. Non so se ne sono più fissi, ma... Una. No, ma io ho tante. Mandate un saluto a Liga. Sono in grande. Quanti concerti di Liga avete già visto? Io solo due, io quattro. Il tuo concerto preferito? Questo, sarà questo. Sì. Invece la vostra canzone preferita? Beh, questa è la mia vita. Piccola stella senza cielo. Adesso mandate un saluto a Liga. Ciao Liga. Ciao. Spiegateci questo striscione. Eh, spiegateci. È una dichiarazione d'amore per lui. Assolutamente. L'oggettiamo a bere qualcosa di noi per poi finire la serata. Ah, eh. Penso che siamo stati quattro ore sotto l'acqua ad aspettare Luciano. Che non è verissimo, non ci deve, è un fisso, non è verissimo. Quindi, non è arrivato, lo aspettiamo. Lo aspettiamo. Ciao Luciano. Ciao Luciano. Ciao Luciano. Ciao Luciano. 1-0. Il primo? Sì. Cioè io sì, lei no. La vostra canzone preferita? Leggero. Eh, l'odore del sesto. Mandate un saluto a Liga. Ciao. Ciao. 5-6. Tu? Sette. Tu quanti ne hai viste? Come loro, sette. Più bello? Più bello Milano-San Siro. L'arena. Non come? La vostra canzone preferita? Tutte. Mandate un saluto a Liga. Ciao Liga. Ciao Liga. Ma lo possiamo andare a vedere negli scogliatori? Sono 14 anni. Quanti concerti di Liga avete già visto? Quattro? Anche io. Il più bello? San Siro. Anche se l'arena di Peron America è. Ebbè. Però sapevo. La vostra canzone preferita? Le donne lo sanno. Adesso mandate un saluto a Liga. Ciao. Due. Il primo? La vostra canzone preferita? Ehm... Vettra Gio. E' compiata. Ci sei sempre stata. Mandate un saluto a Liga. Meglio di prima. È il migliore. Due. Due. L'ultimo. L'ultimo. L'ultimo a luglio. Questa è sta roba. L'ultimo. San Siro. La vostra canzone preferita? La vostra canzone preferita? La vostra canzone preferita? Suvenir. Suvenir. Sì ma l'ho messo. Ciao. Ma come non l'ho messo? La tua? Quella? No non è quasi anche la tua. Mandate un saluto a Liga. Ciao. Ciao. Questo è il feste. Secondo. Il più bello? Arena di Verona. Se questo è il secondo. Sì. Spero. La vostra canzone preferita? Sarà un bel superiore. Ma messe via. Mandate un saluto a Liga. Ciao Liga. Sette. Sei o sette, sì. Il più bello? Questo di stasera. La vera di Verona. Grazie. La vostra canzone preferita? Piccola stella senza cielo. Sarà un bel superiore. Tutte? Mandate un saluto a Liga. Ciao. Mamma santa, ti adoro. Mi chiamiamo. Due, tre, quattro, cinque. Questa è il quinto. Lei? Tre. Il più bello? Sì. La vostra canzone preferita? Non si dice tutte, però dai. Mandate un saluto a Liga. Ciao. Anna, un'intervista? Sì. Tantissimi. Ah, tre o quattro. Il più bello? Il campo vola insieme. La vostra canzone preferita? Viva. Ho messo via. Mandate un saluto a Liga. Ciao, ciao. Ciao. La vostra canzone preferita? Cosa vuoi che sia? Tua? Stessa. Mandate un saluto a Liga. Ciao, Liga. Quanti concerti a Liga ha già visto? 16. 16? Il più bello? San Siro? Campovolo anche, sì. La sua canzone preferita? Piccola Stella, Balzimago, Leggero, non saprei dirvi. Grazie a Liga. Grazie a Liga. Lui è un saluto a Liga. Sì, lui è... Ma andate un saluto a Liga. Ciao, Liga. Ragazzi, ma voi siete due sorelle? Come no? Il mio amico? No! Davvero? Quanti concerti a Liga avete già fatto? Purtroppo per me è il primo, non sono mai riuscita ad avere biglietti di Liga. Non ci credo. Ma sei tu che accompagni la tua sorella? Eh, c'è un'altra. Sei tu che le accompagni? Eh, no, lei che accompagna me. Ma come? Ma quanti concerti hai fatto tu? Eh, prima. Anche tu? Siete nuove nuove? Ma siete delle fasi scatenate? Eh, questa è un anno. Ma le sapete le canzoni? Ma perché se non le sapete non si può entrare. Non si può entrare, dobbiamo passare un esame. Assolutamente. Sì, è, ovviamente. La canzone che vi piace di più qual è? Eh, è che non ho i cinque. Sperte notti. Perché ho un macchiato di fede. Molto bene. Manda un saluto a Liga. Ciao, Liga. Vai. Un bacione. A tua sorella qua, manda un bacione a Liga. Vai, vai, smacca, smacca. Dai, vai. Perché c'è? No, la fia. Manda un bel bacione. Dai. Così papà è contento. Grande. A due. Il più bello? No, diro. Su, otto? Hai detto otto? Hai visto otto concetti? Oggi. Ah, oggi è il primo. La vostra canzone preferita? Eh, tutte. Dai, una in particolare, la più bella. Sì, la più dolore. Dove potete essere? Mandate un saluto a Liga. Ciao. Vero, vero. È il primo? Bello. Emozionate? Mamma, ma questa è una foto. Mastra, che vi faccio domande? Sì, la vostra canzone preferita? Piccola stella senza cielo. Quella che non sei. Bella. Questa è un corala che ci sta. È leggero, leggero. Mandate un saluto a Liga. Ciao. Ciao Liga. Mi ha portato una striga assolutamente amore. Mi devo cambiare cantante. No. Quanti concerti di Liga avete già visto? Uno, tre. Questo è il primo? Secondo. Ah, l'ultimo? Sì, la vostra canzone preferita? È sempre stata. Voi? Anche per me. Mandate un saluto a Liga. Ciao Liga. Ciao. Dieci. Più più. Nove. Nove. Il più bello? Sì. È capovolo. Siro. La vostra canzone preferita? Piccola stella. Mandate un saluto a Liga. Ciao ciao. Cinque. Questo è il quinto. Questo è il quarto. Il più bello? Il primo. Padova. La vostra canzone preferita? Mallombrando. Vabbulina e Barracuda. Mandate un saluto a Liga. Ciao Liga. Per me il tredicesimo? Io ho perso il conto. Il più bello? Roma 2000 o quando c'era solo la curva. Mezza curva. Mezzo stasio. Mezza curva. Roma 2010. La vostra canzone preferita? Viva! Voglio volere. Mandate un saluto a Liga. Ciao Lusano! Continua così. Rispondere che secondo me te sei una birba. Qual è la canzone che sai di più di Luzia, del Liga? È il sole e bianca. La sai cantare anche? Sì. Dai canta, me la fammela sentire. Il sole e bianca. Nieve tempesta. I tuoi capelli quando cagli. Manda un bacino a Liga. Ciao. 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 Tantissimi. Una marea. Allora il più bello? Il più bello è stato teatro, Lecce teatro con un po' di Liga. La vostra canzone preferita o quella che vi lega? Che ci lega? Ho messo via. Mandate un saluto a Liga. Ciao Lusano. Ciao Lusano. Grazie. Squattro. Spera. Il primo? L'hai convinta tu a venire? Quanto ci sei. Lei mi ha così. Io. Mi hai regalato un biglietto. La vostra canzone preferita? Certo e no. Questa è la canzone preferita. Questa è la canzone preferita. E mandate un saluto a Liga. Ciao voglio abbacciarvi. Quanti concerti di Liga avete già fatto? Quindici. Quattro. Tre. Quattro. Quattro. Quattro.